Sortir de la situation en rassurant Angela Merkel, en rassurant les marchés financiers. Il commet la même erreur que celle qui a été faite par les socialistes grecs ou par les socialistes espagnols. Et il ira de catastrophe en catastrophe s'il suit ce chemin-là. Sì, se i socialisti francesi continueranno a inseguire questa logica appunto di austerità e seguiranno sostanzialmente le proposte della Merkel, rischiano poi di fare la fine anche del Partito Socialdemocratico greco. Questo è. Et d'ailleurs, hier en France, la patronne de l'organisation du MEDEF, c'est l'organisation des grands patrons français. La Confindustria. Oui, a déclaré il n'y a pas de débat à avoir sur le pacte budgétaire, il faut le signer des deux mains. Donc Hollande ne peut pas nous dire qu'il va satisfaire les revendications des salariés et ratifier un traité quand c'est la patronne du MEDEF qui lui demande de le signer des deux mains. Sì. Bene, è successo da poco che la Confindustria francese praticamente ha detto in un comunicato che questo fiscal compact bisogna sostanzialmente firmarlo a occhi chiusi, bisogna rientrarci dentro a occhi chiusi. E giustamente il Front de Gauche dice: ma se Hollande durante la campagna elettorale ha detto che dobbiamo prenderci cura, diciamo così, dei disoccupati, delle persone che hanno i salari bassi e via dicendo, e poi va a firmare questo fiscal compact dove comunque sia il rischio è che moltissima gente poi venga anche licenziata per mantenere appunto il debito pubblico a un certo livello. Et le secrétaire général de la CGT française a déclaré hier à l'adresse de François Hollande: vous ne pourrez pas être d'accord avec nous, avec les salariés et avec la patronne du MEDEF. Il faudra choisir. Et Hollande choisira, ou alors c'est le Front de Gauche qui construira l'alternative avec les salariés contre l'austérité actuelle. E infatti la CGT, che è come la CGIL appunto italiana, la CGT francese, ha detto giustamente sì, giustamente sì, poi ci penserai tu, però sì, effettivamente la CGT francese giustamente ha detto a Hollande: beh, se tu hai rivendicato comunque sia la difesa dei salariati, la difesa appunto dei disoccupati e compagnia cantante, e poi vai a firmare il trattato, insomma, un po' ci hai preso in giro. E chiaramente le Front de Gauche sta totalmente dalla parte della CGT, è logico questo, noi siamo di sinistra. Au fond, il n'y a qu'une seule question, comme le disait Paolo. Les marchés financiers ont une seule ligne. Il faut sauver le système financier, il faut renflouer les banques et il faut faire payer l'addition par de l'austérité pour les peuples. Mais plus on fait ça, plus on s'enfonce dans la crise. Et jusqu'à preuve du contraire, nous en sommes au 20e sommet européen depuis le début de la crise. Ils n'ont jamais réussi à enrayer quoi que ce soit avec ces solutions-là. Un vuoto, scusate. Un vuoto, sì. Traduco io perché mi dava ragione, diceva, come giustamente diceva Paolo, i mercati finanziari europei hanno una sola idea, che è quella di salvare il sistema finanziario, e per fare questo loro scaricano tutti i costi sui lavoratori, sui salariati, ma questo non produce la soluzione e l'uscita dalla crisi, questo produce l'aggravamento della crisi. Quindi non è che ci sono due linee di uscita dalla crisi: quella che praticano le banche e il sistema finanziario scarica i costi su di noi ma aggrava la crisi. E infatti Pierre Laurent faceva notare che dopo 20
grandi summit europei non hanno trovato nessuna soluzione alla crisi, e la crisi è più grave oggi che 4 anni fa. Dopo 20 summit non hanno prodotto nulla. Et donc il n'y a en vérité qu'une seule solution, celle que nous proposons. Il faut investir dans le social, il faut investir dans le développement humain, et pour le financer, puisqu'on nous dit il faut le financer, eh bien il faut taper dans la finance. Il faut arrêter que la finance se gave sur le travail. Donc il faut tout simplement aujourd'hui, leur solution soi-disant, c'est protéger la finance, renflouer la finance et diminuer le social. Nous, nous proposons l'inverse. Il faut investir dans le social, et pour ça, il faut taper la finance. Et c'est pour cela, notamment, qu'il faut mettre la main sur le système bancaire au plan national et au plan européen. Et le parti de la gauche européenne va lancer une campagne pour la création d'une banque publique européenne, et nous voulons rassembler 1 million de signatures dans toute l'Europe pour cette proposition. Questa la faccio io questa traduzione. Allora dice Pierre Laurent, se non ti dispiace, dice Pierre Laurent che l'unica soluzione è quella di puntare sul sociale, di investire sul sociale e trovare i soldi di questo investimento importante sul sociale, colpendo duramente la finanza e il sistema bancario. E la idea del partito della sinistra europea è quella di costruire una banca europea che dovrebbe correggere, pubblica ovviamente, che dovrebbe costruire una correzione almeno del sistema bancario come oggi, una banca europea, e di raccogliere 1 milione di firme per la costruzione di questa banca europea, come si diceva un tempo, come obiettivo intermedio verso questa operazione. Allora, beh, ci siamo, posso passare direttamente a Rinaldini. Bene.